che bello questo parco giochi opps vado a cercare daniel vediamo dov'è c'è la rampicata non c'è vediamo dove sarà l'ho trovato daniel ciao wow bravo veramente sono arrivato fino a quel parco sei un ragno sei no sono un ragno di quelli forti eh sì questa è la parte dei bambini piccoli fantastica anche questa come sei in alto daniel fai lo scivolo Alissa di là no no di là c'è lo scivolo qua ci sono le scale ma da qui si sale da qua ti scende daniel è lassù in alto eccola e tu sei di qua brava Alissa al centro della ragnatela io sono la regina del mondo il ragno regina della ragnatela la regina della ragnatela la regina della ragnatela la regina della ragnatela siamo a Winwood Park la zona sempre di Miami famosa per i murales ne facciamo vedere un po' la regina della ragnatela wow guardate quanti mamma guarda Aerobrain ma è Hulk bambino Hulk bambino tutti strani guardate questo gatto che strano che forza grazie a tutti grazie a tutti